Il Kansas è pieno di brav'uomini. Io non voglio essere un brav'uomo. Voglio essere un grande uomo. Questo ti servirà! Non voglio marire! Non ho ancora compiuto niente! Ti prego! Sto sognando. Sei a Oz. E io sono Teodora, la strega buona. Dov'è la tua scopa? Non ne sai molto sulle streghe, vero? La città di Smeraldo. Sei qui, finalmente! Ora si potrà compiere la profezia. Lei è mia sorella. E Vanora. Sono qui per servirti. Il tesoro reale di Oz sarà tuo. Ma solo dopo che avrai sconfitto la strega maligna. E quanto maligna sarebbe? Ha lasciato città in rovina. E bambini senza famiglia. Il grande mago del Kansas. Aspettavo il tuo arrivo. Ora metterai ogni cosa a posto. Io. Morirete, morirete! Quei corvi hanno detto che moriremo o sbaglio? La tua magia è l'unica forza in grado di salvarci tutti. Vi prego, ditemi che sapete combattere. No, ma sappiamo cantare. Ragazzi, fate una pausa. Non è ditto che sia veramente un mago. Sì, ma loro non lo sanno. Puoi fare molto più di quanto immagini. Aiuto, mi prego! Sei tu il grande uomo che aspettavamo. Credo di poterlo essere. Sì, ma loro non lo sanno.